Purtroppo non posso ballare, mi permetta almeno di farle compagnia Mi sembra sperduta e anche un po' triste Forse, credo che avrei fatto meglio a non venire Mi sento terribilmente impacciata No, non dica così, mi sarebbe dispiaciuto molto di non vederla Tanto più che questa sera vorrei avere il piacere di mostrarle qualcosa che spero possa interessarle E' un antico gioiello di famiglia Com'è bello Lo provi per favore Ma non solo se devo La prego È il monile che in casa nostra mette la sposa del primo genito il giorno delle nozze Vorrei che fosse lei a portarlo Signore Enrico So di non avere delle dozi eccezionali Anna Ma se lei vorrà diventare mia moglie Io la farò felice È un grande onore quello che lei mi fa Ma le confesso che... Capisco Non avrei dovuto sorprenderla così Ma non è questo No Non se ne vada Non le chiedo di rispondermi subito Rifletta Aspetterò Non sarebbe leale da parte mia farla sperare Quello che lei mi chiede è impossibile Perchè